4 registi di 4 paesi diversi, quindi con storie diverse, età anche diverse e provenienza diversa. Quindi credo che solo il teatro poteva mettere assieme queste 4 teste. Non c'è la presenza dell'inglese nello spettacolo, ci sono le 4 lingue nostre e abbiamo parlato con le nostre 4 lingue, e nello spettacolo saranno presenti le 4 lingue, quindi anche la scelta di non farci sopraffare da un'altra che non è presente poi effettivamente nello spettacolo. Mi fa piacere anche il tema che è stato affrontato, perché il tema delle dittature non è un tema diciamo scontato, un tema passato, perché la storia ci insegna che queste cose possono poi sempre tornare, la storia si ripete magari in forme diverse, però questo succede. Lo viviamo nel presente, in questo momento, nel mondo. Pensiamo per esempio alla Siria, pensiamo a tante altre situazioni, per cui è un tema che ci sollecita, che ci interroga e su cui soprattutto noi dobbiamo far riflettere i nostri ragazzi, i nostri studenti. Un progetto che poi si manifesta in 4 stati, si realizza con 4 partner, però cosa? Ha portato un'idea molto forte. Hanno partecipato al programma Cultura 2007-2013. Ha sovvenzionato progetti su tutti i settori, quindi toccavi il teatro, la lirica, la danza, la musica, i beni culturali, ha finanziato anche attività di promozione letteraria come Festival di Filosofia di Modena. L'importanza per un gruppo come il nostro sia di avere sempre un progetto artistico in linea passo dopo passo con quello che si sta facendo. Allora io penso che il titolo dell'incontro andasse dal progetto oltre il progetto. Sicuramente anche lavorando fra gruppi, paesi, artisti europei si pongono una serie di problemi e l'obiettivo dei progetti europei è anche andare oltre questi problemi di incontro, di dialogo, di confronto fra formazioni, storie diverse, e il tema metteva a fuoco fra l'altro uno dei problemi ovviamente più tragici d'Europa, che tutti i paesi hanno affrontato in termini diversi. Penso che però il tema dell'incontro appunto volesse anche andare un po' oltre, quantomeno porre le premesse per dei temi su cui riflettere, da sviluppare anche in altre occasioni. Io personalmente sono convinta che si rischia di fare un po' di retorica sul termine di dialogo interculturale e si rischia anche spesso di usare delle parole che stanno perdendo, cambiando significati o che hanno dei significati ambigui. Così come una volta aveva un significato molto positivo che poi è diventato riduttivo, il termine tolleranza per esempio, io considero molto ambiguo anche il termine integrazione e insomma stiamo lavorando su una materia molto delicata, identità, differenze eccetera. Questo intreccio di origine non deve mirare ad amalgamare forzatamente concetti, idee, valori e verità. Nessun popolo ne ha l'esclusiva. L'incrocio di culture diverse può però coesistere, generando magari nuove società. Però usiamo termini che a mia volta sono altrettanto sospetti. Integrazione, inclusione, cioè sono parole belle, ma andiamoci a fondo, cosa vuol dire, qual è il nostro sguardo? Se voi andate a leggere mediamente la percentuale di successo di bande internazionali, ci sono quasi sempre all'interno dei progetti compagnie dell'Est Europa e in particolare dell'ex Jugoslavia. Penso che non si possa ignorare un'evoluzione storica importantissima che sta attraversando il Mediterraneo e che non siamo ancora del tutto in grado di decifrare, e dal punto di vista della funzione della cultura, quindi del teatro come strumento di dialogo, credo si debba affrontare, riflettere a fondo sulle differenze e su che base costruire su delle differenze
differenze culturali profonde questo dialogo. Yo estoy aquí porque, como sabéis, pertenezco a uno de los países que participan en este proyecto, un proyecto ideado por Teatro Magro de aquí de Mantua. Vengo de España y hemos contribuido en lo que hemos podido en esta gran idea que tuvo Flavio y sus compañeros de Teatro Magro, y aquí estamos, y dentro de muy poco ya veremos un poco el resultado de este espectáculo que se llama Dicta, en el cual España ha estado implicada y hemos trabajado con mucha ilusión y con muchas ganas y muy contentos de estar aquí. Io credo assolutamente che i 4 paesi siano stati il valore principale di questo progetto. Ma innanzitutto è stato difficile perché abbiamo delle culture diverse, siamo più recenti usciti dal regime comunista e ci sono stati un po' di scontri perché ciascuno abbia la sua idea, però abbiamo seguito il filo conduttore. Flavio Cortellati ci ha aiutato molto a vedere con gli stessi occhi, cioè non proporre un'idea solo la tua, ce la devi condividere e dobbiamo deciderlo insieme. È stato difficile perché è impossibile essere 4 registri con 4 idee differite, cioè dobbiamo avvicinarci uno a ciascuno. Sono stati, appunto, che mi ripeto, dei scontri, ma alla fine ce l'abbiamo fatta. Tak, pracowaliśmy nad tym, żeby pojawiały się elementy polskiej historii także. Wystarczy przyjść na spektakl i to zobaczyć. It's enough if you come to the performance and you will see. Zapraszam.